Val Rosandra Ritorno su quel sentiero, che oggi mi riporta per un breve tratto verso la valle. Profumi e emozioni, dentro me come teneri abbracci, si fondono alle pietre, ai sassi, al torrente che si snoda serpentino, pezzi di cielo fra foglie e rami, vento celeste come allora mi bacia il volto, luce di pomeriggi lontani, sei ancora lì, immobile, mi illumini, mi avvolgi, l'edera verde sul muretto, mi aspetta ed è gentile, parla al mio cuore, ritrovo pensieri di ragazza, mai rimossi da lì, vivono impigliati fra le siepi e gemme, decise eternamente a sbocciare. Primo le marzoline mi salutano giocose, nascoste fra fili d'erba. E i sogni? Pronti ancora a volare.